Le previsioni meteo in Sicilia per lunedì 14 ottobre di Globus Television. Lunedì, giornata ancora contraddistinta da condizioni di bel tempo, cielo sereno o poco nuvoloso su tutto il territorio. Temperature massime fino a 28 gradi, valori notturni invariati. Venti deboli da nord. Mari. Mar Tirreno da poco mosso a calmo, Mar Ionio da poco mosso a mosso, stretto di Sicilia quasi calmo. Grazie a tutti.